5, 4, 3, 2, 1, vai, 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 in posto a sinistra 4, 20, ritardo a destra 4, meno, per sinistra 5, in destra 3, più taglia, per sinistra 3, più lunga, pretaglia, 50, ritardo a destra 3, lunga, vai, lascia, lascia, e destra 5, più 20, sinistra, in destra 3, stringe, taglia, per sinistra 3, taglia molto, e destra 3, vai, per sinistra 4, taglia, per dosso, in destra 4, più, e sinistra 3, più lenta, taglia, intornante destro, largo, e sinistra 4, più 50, destra 3, meno, lunghina, tieni, taglia, per sinistra 4, apre, in sinistra 3, stringe, taglia, per destra 3, vai, in sinistra 3, più, apre, lascia, intornante sinistro, occhio, il tornante, vai, taglia, e destra 3, meno, lunghina, vai, per sinistra 4, più corte, 50, sinistra 4, più, per destra 5, doppia, 100, sinistra 5, meno, apre, per dosso, e destra 4, più corte, lenta, in sinistra 3, meno, lunga, taglia molto, per destra 3, lunghina, stringe, taglia, e sinistra 3, tieni, taglia, intornante, destro, corto, taglia, e sinistra 3, più corte, apre, in destra 3, per sinistra 3, lunghina, taglia, 20, destra 4, più sudosso, lunga, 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 stringe la casa, 20, tornante sinistro, taglia dopo, tornante sinistro, taglia dopo, 70, vista, sinistra 4, più lunga, lunga, vai, al cartello, e destra 3, più corta, apre, 30, sinistra 3, più, per destra 3, lunghina, vai, taglia, e sinistra 3, lunga, stringe, per destra 4, più corta, apre, 70, sinistra 3, lenta, occhio, sconnesso, in uscita, subito, tornante destro, apre, apre, sconnesso, in uscita, tornante destro, apre, apre, siamo sotto di 1, 70, sinistra 3, meno, lunghina, stringe, taglia, 80, ritarda, destra 3, più, per sinistra 5, e destra 3, meno, lunghina, taglia, e sinistra 3, meno, meno, lunga, chiude l'ascia, sinistra 3, per destra 3, meno, apre, e destra 3, meno, 20, chicane, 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 ingresso sinistra, e sinistra 3, più, apre, lascia, e sinistra 2, meno, lunga, stringe, e destra 3, occhio, eh, occhio, eh, per sinistra 4, più corta, apre, 80, ritarda, sinistra 3, meno, lunghina, stringe, vai, taglia, 40, ritarda, destra 3, meno, apre, e destra 3, lunghina, apre, 80, destra 3, più, stringe, per sinistra 3, vai, per destra 4, doppia, apre, per sinistra 4, meno, vai, e destra 3, più, 3, più, per sinistra 4, più, per destra 4, meno, per sinistra 4, corta, e apre, 60, chicane, chicane, sinistra, ingresso destra, chicane, 80, ritarda a sinistra 3, meno, stringe, 3, meno, stringe, e destra 3, meno, meno, corta, apre, vai, per sinistra, destra 4, più, e sinistra 4, gira su, dosso, apre, 100, frena, destra 4, su, dosso, frena, destra 4, su, dosso, per sinistra 4, meno, lunghina, vai, occhio, la bandiera, la bandiera, oh, cazzo, no, cazzo, no, cazzo, no, Mickey, scendi, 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 scendi veloce, scendi veloce, Mickey, scendi veloce, scendi veloce, Mickey, ci vengono addosso, cosa? Ci vengono addosso, Mickey, sei dietro la curva, stai lì, stai lì, stai lì, Mickey, Mickey, scendi, scendi, Mickey, scendi, no, no, vado, vado, via, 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 Andiamo andiamo Destra a 4 E al panno destra a 4 lunga Chiude no Per sinistra a 4 più lunga lunga su dosso stringe no In destra tra corta In destra tra 30 Sinistra a 3 più no Per destra a 4 più Occhio amichi sei calmo Tanto ormai è compromessa Sinistra tra meno stringe no In ritardo a destra tra meno stringe In sinistra tra meno lunga no Per destra a 4 più In sinistra a 4 taglia In destra tra lunga lunga chiude no Per destra tra più lunga continua E alle zebre sinistra tra meno lunga stringe no Per destra tra lunga apre continua E ritardo a sinistra tra più vai 20 sinistra a 4 più Miki fai calmo in destra tra meno lunga apre La sospendono Miki la sospendono Stai calmo perché quello è in mezzo alla strada Destra 2 più apre no Miki vai piano cazzo Non rischiarla Non rischiarla la sospendono Vaffanculo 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 anche te Miki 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 Che cazzo facciamo Non lo so moni Non possiamo scendere così Non possiamo scendere così Destra tra meno lunga taglia E sinistra tra Lunga lunga apre Ma parca puttana Vaffanculo va Non ci credo monica Che cazzo vuoi che ti dica Io Io non lo so Miki Ehi ma va È già finita da un pezzo Per noi Vaffanculo